Se tu mi avessi persa per la strada, come capita alle cose più importanti quando cadono per sbaglio dalle tasche, o ancora peggio vengono rubate, sarebbe stato meglio che restarti in salvo su un ripiano che si riempie, che cresce con il mucchio delle ore. Mi muovo attorno a te come la polvere, e non mi hai mai sentito camminare.